Ciao ragazze, eccoci con un nuovo tutorial molto molto estivo. Allora, io come vedete anche qui ho già preparato una tip con uno shade fatto con il colore Silvia, eccolo qua, e lavanda. Sono colori molto estivi, secondo me insieme sono davvero bellissimi. Andremo a fare sopra un cavalluccio marino. Ok. Ci servirà il pennello Elegant Lines. Io ho già qui anche Simple Black. E inizieremo a fare il corpicino del nostro cavalluccio. La prima cosa che faremo è una S. Qua, così. Diamo un'impostazione del nostro cavalluccio. Ecco qui, questa sarà la pancia. Finita la S, una S al contrario. Facciamo proseguire la codina in giù e la facciamo arrotolare leggermente, così. Perfetto. Vedete che già inizia a somigliare. Poi noi adesso andremo a ritoccare per dargli una forma più definita. Ingrandisco un attimo così vedete bene. La testolina gliela facciamo un po' più tonda. Ecco qua. Ingrossiamo un po' anche il resto. La pancia la facciamo bella pronunciata. Dopo voi chiaramente fate come più vi ispira. Ok, ingrosso un po' anche qui. Vi ricordo che Simple Black fa parte degli UV Painting, è autosigillante, quindi potete utilizzarlo tranquillamente sopra la sigillatura. Adesso facciamo questa pinna. Qui a partire dalla testa gli facciamo una sorta di cresta. Utilizzate la punta del pennello Elegant Lines. Proseguiamo anche giù su tutta la parte posteriore. Vedete che io, avendo steso il colore abbastanza abbondante, prendo direttamente il colore per questa sorta di cresta dal corpo. Ecco qui, sembra quasi un draghetto. Ci manca soltanto farli
questa specie di trombetta tipica dei cavallucci marini. Quindi leggermente aperta verso l'esterno. Lì faccio un altro triangolino qua sopra e faccio polimerizzare un minuto in lampada a diodi, perché sopra voglio metterci un pigmento, ovvero il pigmento specchio argentato. Dopodiché sopra lo decoreremo ulteriormente con un po' di punti luce. Vedete qua, io mi sono preparato un po' di mezze perle, degli Swarovski, le microsfere, i diamond opal. Quindi mettete i punti luce che più preferite. Mi preparo anche il pigmento argento. Aspettiamo ancora qualche secondo che Simple Black polimerizzi. Io vi ricordo che tutti i prodotti che sto utilizzando li trovate sul nostro sito www.emotionnails.com e per vedere altri tutorial continuate a seguire la nostra pagina Facebook. Ci siamo anche su YouTube, su Pinterest, su Instagram. Andiamo a mettere il pigmento su tutta la superficie del cavalluccio e togliamo l'eccesso del pigmento con il pennello a ventaglio. Come base del cavalluccio direi che l'argento ci sta molto molto bene. Io tolgo questo, pulisco un po' qua, se no mi riempirò tutta di brillantini. Adesso prendiamo Shine Gloss, uno dei nostri sigillanti senza dispersione, a differenza di iGloss è nel barattolino. Ecco qui. Riprendo il pennello Elegant Lines e vado a mettere un po' di sigillante su tutta la superficie del mio cavalluccio. Anche perché devo sigillare il pigmento che ho appena messo su Simple Black. Ecco, essendo questo pennello molto sottile, riusciamo a fare benissimo tutti i dettagli. Senza andare sopra lo sfondo. Mettetelo abbastanza abbondante anche. Potete anche leggermente uscire dai bordi, così si sigilla bene. Mi piace molto questo effetto perché sull'opaco il cavalluccio risalta molto di più. Ok, mettiamo 30 secondi in lampada a diodi per bloccare il sigillante. Dopo lo andremo a rimettere per mettere tutti i punti luce che vi ho fatto vedere prima. Perfetto.
prendo la mia tippo, vado a rimettere sul corpo del sigillante e inizio a mettere i miei punti luce su tutta la superficie. Ok, matita cera, tolgo super shine. Perfetto, prendo qualche diamond opal scusate devo girarlo un attimino perfetto e lo vado a mettere qui dopodiché li rovescio un attimo qui perché mi servono quelli un po' più piccolini. Ne metto uno qui. Uno sul corpo. Qualcuno più piccolino. Arrivo subito. Questi sono attaccati. Questo dovevo farlo prima, ma voi fate finta che l'ho fatto prima. Quindi andiamo a metterne qualcun altro. Dopodiché prendiamo un po' di mezze perle. Anche queste mi conviene rovesciarle un po', così le prendo più facilmente. E iniziamo a riempire la superficie del cavalluccio. Ecco, mi piace molto questa variante perché si combinano molto bene assieme tutti quanti. Niente, le mie mezze perle non si vogliono girare. Ecco qua, ne mettiamo qualcuno qua. Prendiamo un po' di Swarovski. Così diamo diverse gradazioni di brillantezza. E quando girerete la manina farà luce da tutte le parti. Guardate che meraviglia questo effetto gioiello. Ecco, vedete che non servirebbe neanche riempire tutto perché già così fa il suo effetto. Ma quando si tratta di punti luce io esagero sempre perché sono tutti quanti meravigliosi. Ecco, qua ne mettiamo anche qualcuno qui. Poi vado a riprendere un po' le Elegant Lines perché le microsfere riesco a prenderle con più facilità con le Elegant Lines e andiamo a riempire un po' gli spazi più vuoti. Ecco qui, anche queste, essendo argentate, ci stanno perfettamente. Guardate che meraviglia diventa aggiungendo sempre più dettagli.
Poi voi se volete fare altri colori, provate anche con altri colori e sapete che noi aspettiamo sempre le vostre prove sul nostro gruppo I Love Emotion Napes. Ecco qui. Non copro tutto tutto anche perché dobbiamo far vedere un po' anche la base argentata. Ecco qua, direi che abbiamo abbastanza punti luce. Mettiamo 30 secondi in lampada a diodi per bloccare il sigillante, dopodiché io andrò a ripassare un po' il contorno di tutto il cavalluccio per bloccare bene bene tutto quello che abbiamo appena messo. Qua, quindi sempre con il pennello Elegant Lines andiamo a contornare i nostri punti luce. Coprite le mezze perle così non perdono il loro effetto boreale. Poi i Diamond Opal e gli Swarovski è meglio che li lasciate senza niente sopra perché sennò perdono tutto il loro effetto luminoso. Ecco qua, copriamo anche qui. Perfetto, una volta completato tutto facciamo polimerizzare un minuto completo in lampada a diodi e il nostro cavalluccio è pronto per essere mostrato. Ecco qui il risultato finale, come sempre io aspetto le vostre prove. Alla prossima, ciao ciao!